Altra cosa, ho visto su Facebook che loro hanno messo i 10 comandamenti del vero chiese e io ho fatto i miei 10 comandamenti, se li posso dire lì? Sì, come no, so che tu fai sempre la poesia di solito questa volta Anche la poesia, perché lui è anche un poeta, voi lo dovete sapere, è un grande poeta non solo un ballerino ma anche un poeta Allora, il primo comandamento Non desiderare la don degli altri I 10 comandamenti di Mimmo Futurvelli Grazie, abbiamo un cattolico in più stasera Allora, c'è il parroco quindi, 10 comandamenti L'abbondà di Mimmo è un... Aspettate, voce No, no, vai, vai L'abbondà di Mimmo è unica, primo comandamento Secondo comandamento Non c'è amico più vero di Mimmo Terzo comandamento Ricorda che Mimmo comprende sempre Quarto comandamento Stima Mimmo e starei bene Quinto comandamento Non mai dimenticarti di Mimmo Sesto comandamento Nel momento del bisogno aiuta sempre Settimo comandamento Non farlo mai arrabbiare Perché ci perdono Ottavo comandamento Mimmo illumina il cammino del bene Nono comandamento Mimmo ti alza sempre quando cai Decimo e ultimo comandamento Mimmo è un amore grande e vero Grazie Complimenti a Mimmo E' un parroco Cosa ti dimenticare Un parroco Approvo Approvo il Mimmo Grazie E poi c'è anche la poesia Mimmo Vai con la poesia Sì, è una poesia Che l'ho scritta proprio oggi Io questa sera Scherzando con carità Non dovevo essere qui Perché ho avuto problemi E mi sorrino non sta bene E quindi Ho dedicato questa poesia Perché a tutte le persone malate A tutte quelle persone Che vivono il dolore E soprattutto il dolore Più grande che la solitudine Il titolo E' inchiodato il pietro della croce Facciamo un applauso a Mimmo A Mimmo Ai piedi di una nuda croce Croce fisso con te Spogliato, sputato, deliso Frustato, colpito e abbandonato La dignità è ferita La nostra umanità è finita Chiusa nelle grida Di tanta gente indifferente In un dolore dove nulla accade Ma tutto è già accaduto Grazie Complimenti Mimmo Grazie Mimmo Sono spinta appena Quindi non sono copiato Grazie Mimmo Grazie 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 Grazie.